Bella raga, ciao a tutti dal Comendone Veneziano. Prima di iniziare il video sulla collezione comendiana di fumetti, nel senso il video aggiornamento, volevo un attimo spiegare una cosa e niente, ho qua il Funko Pop, la versione Jumbo, suoni e luci di Darth Vader e sto registrando con i Ray-Ban, quindi voglio fare questo tentativo quando faccio l'aggiornamento collezione di farlo con i Ray-Ban così ho le mani libere. E niente, però prima volevo sponsorizzare un canale che veramente lo consiglio in maniera incredibile perché è proprio un ragazzo della mia età. Fa i video con passione, si vede proprio che ci mette cuore in quello che fa e quindi assolutamente il canale si chiama Quello dei Funko e praticamente lui ha un canale dove parla della sua collezione, appunto i Funko Pop, ma lo fa proprio con passione, con amore, quindi lo consiglio assolutamente. Metto un link sotto questo video, c'è il link del suo canale, quello dei Funko, e niente, assolutamente lo consiglio al 1000%. Ok raga, qua abbiamo il nostro Funko Pop, bellissimo, questo veramente è stupendo e basta insomma. Quindi quello dei Funko, link in descrizione. Ciao ragazzi, adesso partiamo con la collezione Comendiana di fumetti aggiornamento. Ragazzi, eccoci qua, cominciamo dalla parte del salotto dove ho dei fumetti. Allora, in totale sono 221 volumi, non pochi. E qua abbiamo vabbè, un fumetto di Campiglio che non lo faccio vedere, però è simpatico comunque. Partiamo con questa parte qua. Allora, scusate raga, ma registrare con gli occhiali si fa sempre un po' ridere. Questi ce li guardiamo e dopo invece questi non li tolgo via perché sennò è un casino, raga. Allora, partiamo con... Ho 3 minuti al video quindi devo stare anche attento. Civil War. Wolverine, vecchio Logan. Obi-Wan e Anakin. Obi-Wan. Darth Vader, il cuore nero di Sith. E Magneto, Testamento. Ragazzi, non sono ovviamente in ordine, però sono così. Ecco, adesso ho i 3 minuti, quindi ogni tanto magari posso avere dei problemi, nel senso sentite l'audio tagliato, se succede è per quello. Ok raga, qua abbiamo un volumone gigante Fantastici 4, l'arrivo di Galactus, è un'edizione particolare. Qua abbiamo invece pensa un fumetto che ha preso la mia ragazza Luca Comics, X-Men Limited Deluxe Edition, è praticamente una versione particolare di questo fumetto appunto. Poi qua abbiamo il grande libro Batman e i nemici, il grande libro Batman e il grande libro Joker. Poi qua abbiamo di Superman proprio le origini, Flashpoint, storia stupenda. Qua abbiamo Iron Man, poi abbiamo, non so se adesso devo capire se con gli occhiali si vede bene tutto, tutti i nemici di Spider-Man, Sinister War, Loki, vota Loki, la stupefacente Mary Jane, Hollywood o morte, la morte di Doctor Strange, Kang o Kang, lasciamo la scelta al conquistatore, l'ultimo nemico sono io, Guardiani della Galassia, la sfida finale, House of M, Marvels e Black Panther. Chi è la Pantera Nera? Quindi questa diciamo è una sezione dove appunto abbiamo questi fumetti, adesso li mettiamo anche via insieme. Ok ragazzi, ora salutiamo questa piccola parte di fumetti e andiamo in studio mio. C'è da dire ragazzi che appunto è una collezione nata da poco, da 2-3 anni, 221 volumi non sono tanti, forse la collezione che vale anche meno da un punto di vista proprio economico, anche se io me ne sbatto le balle. Però diciamo la mia parte preferita paradossalmente non sono né questa né quella che andiamo a vedere adesso, ma quella delle variant che per me sono una cosa afrodisiaca. Raga, eccoci qua nella stanza del godimento. Eccoci qua, raga. Ecco qua, so che dobbiamo ascoltare anche l'ultimo CD di Gilmour. E qua abbiamo, diciamo, come ho cominciato, la prima parte dei fumetti. Però abbiamo anche qualcosa qua, attenzione. Batman. Abbiamo Batman. The Killing Joke. Il lungo Halloween. E qua invece quello di Spider-Man, il fumetto di Spider-Man dell'11 settembre. Quindi qua abbiamo questa robina qua, quindi un po' di Batman, diciamo l'anno zero, il lungo Halloween e appunto The Killing Joke. Ok, adesso passiamo alla parte qua
in alto. Ecco, questo è proprio da qua ho cominciato, perché quello sono le cose che volevo di più, nel senso i Masterworks, con tutte le prime storie dei fumetti che volevo. Insomma, chiaramente non sono tutti, perché sono tipo 30.000, però va bene. Quindi abbiamo l'1 e il 2 di... cioè, scusami, l'1 di Iron Man. Di Iron Man abbiamo l'1 e basta? Mi pareva caldo. Eccolo qua, l'1 e il 2 che è qua, eccolo. Dietro al signor Thanos. Quindi Iron Man 1 e 2. Poi abbiamo di Spider-Man, abbiamo dall'1 al 5, col 2 però in versione così più figa. Ma ne facciamo vedere uno così, tanto per... Eccolo qua. In tutto il suo splendore. Sono bellissimi questi, è proprio bello vedere le prime storie, cioè secondo me, poi vabbè io amo i disegni vecchi, a me fanno cioè quelli troppo moderni mi fanno un po' cagare, sinceramente, con tutto il bene, però ok, vabbè qua ovviamente. Tutti questi li ho presi su eBay, a parte uno o due che in fumetteria. Poi abbiamo il Dottor Strange, questi vabbè, ciao, poi vabbè, io amo il Tribunale Vivente, si vede in due scene della storia dei fumetti, ma almeno io non sono esperto, però non è che lo vedi spesso, però il Tribunale Vivente è uno dei miei personaggi preferiti, dall'1 al 4. Poi abbiamo i Fantastici 4 dall'1 al 5, sempre con una versione come quella che abbiamo fatto vedere di Spider-Man. Poi abbiamo l'Incredibile Hulk, qua dietro, eccolo qua, l'Incredibile Hulk dall'1 al 3. I Vendicatori, l'1 e il 2. Il Mitico Thor, i primi due volumi. I primi due volumi anche di di Capitan America. X-Men dall'1 al 7, perché ne volevo, cioè mi interessavano questi qua. E dopo, questo lo mettiamo qua, ciao signor Thanos, bello come il sole, e bello come il sole di notte. Questa funziona ovviamente. Eccola. Boh. E dopo qua abbiamo invece un po' di... vaffancuore, io da maniaco perfezionista mi dà fastidio ogni tanto riavere la registrazione. Thanos, il guanto all'infinito, Thanos, l'ascesa di Thanos e Thanos Quest. Molto belli, quelli su Thanos sono stellari, ma d'altronde io amo Thanos, quindi ci sta, ci sta. Boh, quindi anche questa sezione è andata, Masterworks e un po' di must have del signor Paolo Thanos. Qua c'è un'altra sezione invece da notare, vabbè, ciao Thanos, Galactus e Miss Minutes a dominare la scena perché sti Funko sono stellari, vabbè. Comunque abbiamo Thanos, primo santuario, Eterni, trionfo di Thanos, Thanos vince, Thanos ritorna, oh sta tutti i coglioni sto Thanos, Thanos, il ritorno del folle titano, Guardiani della Galassia, Avengers cosmici, Wolverine, assedio, Wolverine, la morte di Wolverine. Quindi qua abbiamo un'altra sezione. Abbiamo visto sezione 1 con Batman e il fumetto di Spider-Man dell'11 settembre, i Masterworks e qua altri must have con Thanos appunto a dominare la scena. Adesso raga andiamo a dominare in maniera forse un po' arrogante con le variant, cioè non c'è niente di valore, niente di super, ma tanta roba. Però attenzione, manca una cosa qua in studio che sono un pirlotto, adesso la faccio vedere. Cioè, solo io posso dimenticarmi questa parte qua con una variant bellissima. Questa è la variant, ce l'ho anche comunque di là, poi la vediamo di là. ehm, di Disney 100. Questa variant stupenda di Mary Jane, quella che vale di più anche economicamente con il vestito della sposa, stupenda. E poi qua, un attimo solo, abbiamo altre variant, sempre l'Incredibile Hulk con Pippo, X-Men con Topolino, gli Avengers appunto con Pippo, Minnie, Topolino e New Avengers sempre con Topolino, però poi le vediamo anche di là perché certe ne ho doppie. E niente raga, questo è quanto, queste sono fantastiche, secondo me questa, vabbè, Mary Jane, I love you. Qua un'altra piccola sezione con Star Wars Tempi Oscuri, la strada verso il nulla, Ultimate Comic Spider-Man, chi è il Miles Morales, Spider-Man Mary Jane Amore Vero, l'ascesa di Kylo Ren, Star Wars ovviamente, Dark Web Mary Jane Black Cats, storie d'amore con i supereroi, Wolverine Visione, Loki. E questi sono altri fumettoni, sempre tra Star Wars e Marvel, non c'è DC in questo punto qua. E adesso ultima parte con tutti i fumetti vecchi e variant di un certo livello, nel senso non tanto a livello economico ma a livello proprio estetico. Poi vabbè, come Mary Jane a dominare perché appunto per me insomma, il mio personaggio preferito femminile è Mary Jane. Allora andiamo, qua abbiamo tutta roba vecchia, Fantastici 4, questi abbiamo già visti, Fantastici 4,
La prendiamone un po' così, se no ci mettiamo 30 anni. Allora, queste me le ha regalate mio zio, sono tutte edizioni italiane vecchiotte, non ne conosco il valore sinceramente, però sono bellissimi. Ok, qua abbiamo tutto Fantastici 4, tutti chiaramente comunque con la protezione, vai, vai. Qua ne prendiamo ancora un po', Fantastici 4, Fantastici 4. Perfetto. Forse il suo preferito è Mitico Thor adesso, comunque Thor e Fantasy 4 sono i preferiti di mio zio, che lui ha una collezione tutte le prime, come si dice, la prima stampa in inglese, cioè in americano, cazzo ne so, cioè, robe grandi. Io appunto non sono esperto di fumetti, ragazzi, vi chiedo scusa se sparo cavolate, però appunto l'ho cominciata da 3 anni sta collezione, che adesso la sto portando più con le variant, sinceramente, mi gasano di più, anche perché non ci sto dietro tutte le robe, gli albi, questi casini vari, anche lo spazio. Aiuto. Faticoso però fare il video così. E qua abbiamo insomma, dei numeri del Thor, degli indicatori degli anni che furono. Thor, qua con Galactus, godo. Ciao! E questo è la parte, diciamo, retro. Qua abbiamo variant DC, variant Marvel. Andiamo. Questa è la Blink, se si chiama così, quella dove devi disegnare, devi andare da qualcuno e te la può sketchare. E vai. Andiamo avanti. Qua abbiamo una variant col Joker. Variant bellissima questa di Robin, olografica. Questa è stupenda, Batman con Robin, così c'è qualcosa di assolutamente afrodisiaco. Qua abbiamo sempre Robin in una versione olografica. Batman e Robin così. Questa è proprio il Batman vs Robin, vabbè, era abbastanza intuibile. Comunque vabbè. Qua abbiamo Batman e Robin sempre olografica. Non si vede bene con gli occhiali. Anche questa è bellissima. Batman con Robin dietro sempre olografica. Questa è Natale, Batman, Robin e un po' di... Scusate, Superman, tutte variant, queste, tutte variant. Superman 1, variant, cover variant di Henry Kubert. Batman e Superman insieme olografici, bellissima. Qua Robin intrappolato. Questa molto bella anche questa. Questa stupenda con tutti gli eroi DC. Ecco, Crisi Oscura questa. Poi abbiamo anche questa molto bella, con i vari personaggi. Questa stupendiva, questa, ciao, questa te la godi. Anche questa olografica, se non so quanto si veda. Superman che chiede aiuto. Batman e Robin, questa però non è una variant, questa era quella che ho fatto anche il video sperando di trovare delle variant rare, ho trovato quella base chiaramente. Questa stupenda, sempre olografica. Qua abbiamo Thor, variant di... c'è anche un po' di Marvel ovviamente, sì, da qua parte Marvel perché ho molto meno DC. Cap, Doctor Strange, questo è un X-Men in versione giapponese. Qua vabbè, Emma Frost, sexy da paura. Cap. Black Panther, questa bellissima. Thor, tutte variant queste. Questa fa vedere così, Miss Minutes in rilievo. Stupenda. Questa è l'immortale Thor, però, cioè, ciao, troppo figa. Miss Minutes è qualcosa di devastante. Poi abbiamo Wolverine e Deadpool. Mistica, la Fenice, Marvel Gods, Doctor Strange e questa con un po' di personaggi. Adesso passiamo alla parte Marvel, soprattutto con Mary Jane Watson. Andiamo. Qua vabbè, Spider-Boy, Ultimate Spider-Man, quelle belle le tiriamo fuori, Iron Man.
Capitan Marvel versione Disney 100, l'Invincibile Iron Man Disney 100, ai confini dell'Agnoverso Disney 100, Miss Marvel Disney 100, The Amazing Spider-Man Disney 100, I Vendicatori Disney 100, X-Men Disney 100, che ce l'ho in italiano e in inglese. X-Men, sempre questo in inglese, What If, sempre questi sono i 60 anni, Secret Wars Disney 100, Fantastici 4 sempre Disney 100, qua i Vendicatori sempre in versione al 60esimo, non è Disney 100, anche qua 60 anni Avenger in inglese, con Cap Pippo, questo per quanto all'infinito in versione inglese, l'Incredibile Hulk sempre con Pippo e Paperino. Qua cominciamo questa stupenda The Amazing Spider-Man Mary Jane, è troppo sexy, cioè non c'è niente da fare, cioè è il personaggio più sexy della Marvel per me. Qua abbiamo sempre Mary Jane, una versione molto giovane. Qua abbiamo una Mary Jane vestita da sposa, ma in una versione diversa, molto bella anche questa, molto suggestiva, come dicono quelli brevi. Andiamo avanti. Mary Jane, questa è una versione un po' più milfona, The Woman of the Year. Mary Jane qua con Black Cat, vabbè, c'è poco da aggiungere. Mary Jane che qua è proprio una MILF di proporzioni bibliche. E vai, viva le MILF sempre e comunque. Qua abbiamo Mary Jane, una versione anche un po' non proprio olografica, ma tipo sembra alluminio, insomma, vabbè, avete capito? Molto bella. Qua abbiamo sempre Mary Jane, qua vabbè, una posa iconica. Mary Jane qua che si sta, diciamo, preparando non so cosa, forse qualcosa di erotico. Scusate, raga. Qua abbiamo un'altra Mary Jane. Questa carina, non tra le più belle secondo me. Qua abbiamo Mary Jane con Spider-Man, sempre a piedi nudi, perché ormai abbiamo capito che il nuovo business sono i piedini. Questa bellissima, qua in The Pose, qua abbiamo una Mary Jane in The Pose, stupenda, con Black Cat. Perché ragazzi è così, cioè, il futuro è il The Pose. Qua abbiamo sempre una Mary Jane in versione comunque più MILF, diciamo un po' più grande. Ok. Qua ancora un'altra, questa però non è una variant, no, questa non è una variant, questo l'ho preso che mi piacevano insieme perché se Mary Jane tendo a prendere tutto. Ah, bellissima questa è stupenda, una delle più belle secondo me, fantastica. Aspetta un attimo, sto spaccando la schiena. Qua abbiamo un'altra carina, molto bella. Questa non è una variant, però c'è Mary Jane, questo è Mary Jane non lo so. Andiamo avanti. Qua abbiamo Spider-Man con Black Cat, mi piaceva, non è una variant, ma mi piaceva perché su certe le copertine me le compro, anche se ci sono personaggi che mi piacciono, soprattutto femminili. Vai. Qua abbiamo una variant con Spider-Boy. Qua abbiamo Spider-Man sempre in una variant, molto bella. Qua abbiamo The Amazing Spider-Man così. Questo non è, questo me l'hanno regalato. Aspetta, mi sono perso anche il segno che ha. Un attimo solo. Facciamo così, ecco, più intelligente. Qua abbiamo una versione vecchia, l'ho preso questo Marghera cioè no, Mestre Comics, che cazzo, non mi ricordo. Non è una variant, ma mi piaceva. Qua abbiamo sempre Spider-Man come Mary Jane qua, ma questo non è una variant, perché ripeto, se c'è in copertina Mary Jane tendo a comprarla. Questa è bellissima, X-Men 97 Wolverine, questa è una variant stellare, a mio parere ovviamente, ripeto, non è il mio settore, qua non ci capisco tantissimo. Mary Jane questa è una versione un po' porca, secondo me, nel senso che attira, è molto sexy. Qua abbiamo un'altra variant in inglese, di 60 anni. Sapete che il Kuma e il politicamente corretto sono due cose molto diverse. Qua abbiamo un altro X-Men in versione italiana, perché avevo solo quella straniera. Qua
Qua abbiamo la versione italiana. E qua Thanos. Abbiamo il signor Thanos. Eccolo qua, bello come il sole. Di notte ed è sempre una variant. Mi pare di sì, sì. Sì, variant edition. Perfetto, raga, questa è la mia collezione di fumetti, 221 per la precisione. Ok. Raga, ci salutiamo con un quesito a dir poco curioso. Ma sto super pop, dove cazzo lo metto? Fiori, sono un po' indeciso che non ho più spazio. Ormai devo trovare soluzioni anche fuori lo studio, mo vediamo. Un saluto dal comandone veneziano, Funko Pop, ricordo, quello dei Funko, link in descrizione, canale stellare, persona splendida e niente. Ci salutiamo con i 221 fumetti, una collezione giovane, nessun pezzo da dire oh madonna, però comunque anche i fumetti mi hanno preso tanto e comunque ho in mente un acquisto un po' particolare di una variant bella del Tribunale Vivente. Non è proprio una variant, scusate, è un albo del Tribunale Vivente, la prima apparizione, che costa non tantissimo, sarà tenuta bene 200 euro, cose così, che però la voglio prendere perché appunto Tribunale Vivente è un personaggio che amo. Raga, un saluto dal comandone veneziano, ci salutiamo con la bacheca marveliana. Ciao!